Iniziamo ragazzi Iniziamo Le mani al cielo ragazzi Eccolo che inizia E' una ragazzi Siete pronti adesso? Sì ma vi voglio tutti con le mani al cielo Le mani dove sono ragazzi? Eccolo che sale E' in pieno di lufo ragazzi Ehi ma ragazzi Non sentiamo i piedi a battito? Lo rifacciamo Eccoci qua gente Ci siamo Tutto bene lì su ragazze? Eccolo ragazzi Ehi ragazzi Allora che ne dite? Lo facciamo più forte Attenti adesso ragazzi Le mani al cielo tutti Accelera l'ufo Diamo spettacolo lì su ragazzi Va forte Va forte Accelera ancora E adesso ci siamo? Sì ma non sentiamo i piedi ragazzi Allora siete pronti ragazzi? Adesso per ultima volta Voglio sentire i piedi a battito Uffo in movimento ragazzi Siete pronti ragazzi? Siete pronti ragazzi? Lo facciamo ancora più forte Sì ma non vedo le mani al cielo ragazze Accelera l'ufo Accelera l'ufo Ok perfetto così ragazzi Ok perfetto così ragazzi Ok perfetto così ragazzi Grazie Grazie.